Come sapete parleremo dei restauri indiretti posteriori, quindi del restauro mediante intarsi di vario tipo. Como saben, vamos a hablar sobre restauraciones posteriores, sobre incrustaciones de varios tipos. Ed è abbastanza semplice per me, perché la mia formazione, non arriva dai materiali estetici, ma arriva dall'epoca della più prezioso materiale che sia mai stato usato in odontoiatria restaurativa. Para él le gusta hablar de este tema, ya que en la época que él estudió odontología restaurativa no era con estos materiales estéticos, sino en otros materiales. Sì, ma era il più prezioso dei materiali, il Él, migliore di tutti. él trabajó con el material más precioso en la época, que es el mejor de todos, ¿no? E io so che in Sud America questo era molto. Tutta la mia esperienza di insegnamento in vari stati del Sud America, del Centro America, io so che la cultura dei vostri popoli amava questo tipo di restauri. Sí, el doctor ha trabajado en diversos lugares de Sudamérica, Centroamérica, con estos materiales, ¿no? Que para nosotros, entre comillas, es muy preciado, ¿no? Forse il migliore di tutti. Quizás el mejor de todos. Ed io ho usato questi materiali perché chi mi ha insegnato a ricercare sempre il meglio per i miei pazienti. Él ha utilizado estos materiales porque quien le enseñó a él, le enseñó que debía utilizar lo mejor para sus pacientes. Questa è la storia della eccellenza in odontoiatria restaurativa conservativa. Esta es la historia de la odontología restaurativa, la excelencia de la odontología restaurativa. In molti anni, ormai 40 anni che io faccio questo lavoro, Hace 40 años que él hace este trabajo. io ho utilizzato i restauri in oro in forma diretta come oro coesivo, come foglia d'oro, gold foil o come, restauri indiretti in Él, ha tutte le situazioni. él ha utilizado en todos estos años el tipo de las restauraciones en oro, así como láminas, ¿no? Restauraciones directas en sus casos que él ha tenido que trabajar. Ed è inevitabile che io in quegli anni ho veramente imparato qual è il concetto di odontoiatria minimamente invasiva. Y en todos estos años él aprendió, ¿no? A conocer lo que era la odontología mínimamente invasiva. L'odontoiatria minimamente invasiva non è un concetto legato all'odontoiatria adesiva, è un concetto che riconosce la propria origine molti e molti anni prima. Que la odontología mínimamente invasiva no está relacionada a la odontología adhesiva, sino a mucho tiempo atrás. Era una questione di tecniche estremamente raffinate ed estremamente difficili da fare. Era una técnica bastante fina, delicada y difícil de poder realizar. Ed è quella la vera odontoiatria minimamente invasiva. Y es la odontología mínimamente invasiva, ¿no? Io vorrei chiedere a tutti quelli che mi stanno ascoltando se non ritengono che queste 2 fotografie dimostrano la vera estetica dentale, cioè l'estetica naturale, l'estetica che ha fatto nostro Signore e non un odontotecnico. Sí, el doctor invita a las personas que están en la sala a que puedan ver, ¿no? Todo lo que están viendo, si no es algo estético, ¿no? Vedete 2 denti giovani e 2 denti adulti. Ven dos dientes jóvenes y dos dientes de adulto. Chi di voi potrebbe mai immaginare ¿Quién de ustedes podría imaginar che questi denti portano 4 restauri in oro? y quién de ustedes podría imaginar que estos dientes llevan 4 restauraciones en oro?
senza compromettere l'estetica. sin comprometer la estética, ¿no? E la differenza tra questi restauri e quelli che oggi facciamo La diferencia es que de las restauraciones que hacíamos con las que hacemos ahora, è che questi possono durare per tutta la vita, que estas pueden durar para toda la vida, perché è la perfezione. porque es la perfección. Io non voglio portarvi indietro nel tempo, Él no quiere que vayamos hacia atrás en el tiempo, perché intorno all'inizio degli anni '90 porque a los inicios del 90, e quindi ancora di più verso la metà degli anni '90, a incluso más de los años, del año de mitad del año 90, l'estetica, la richiesta di estetica ha invaso totalmente il mercato odontoiatrico. la solicitud, ¿no? De los pedidos de estética ha invadido todo el mercado. La richiesta di un sorriso e niente più. El pedido de, de una sonrisa, ¿no? Y nada más. Questo è quello che i pazienti chiedono e Esto questo es, è, esto es aquello lo que los pacientes piden, ¿no? e questo è quello che purtroppo noi vediamo nei social network. Y esto es lo que lamentablemente nosotros vemos en Internet, ¿no? Perché la cosa importante da non dimenticare mai La cosa que no debemos olvidar è che i denti servono sì per avere un bel sorriso, que los dientes sirven para tener una bonita sonrisa, ma servono anche per far funzionare quella complicata macchina che è l'apparato masticatorio. pero que es importante porque los dientes tienen la función de trabajar en esta máquina complicada del aparato masticatorio. Ed è totalmente inutile rifare un bel sorriso Y es totalmente inútil hacer una bonita sonrisa se poi l'insieme della bocca non funziona. si después toda la boca no funciona. E quindi logicamente noi En- siamo entrati Ujú. in tutte quelle che sono le tecniche adesive. Entonces nosotros nos hemos visto en la necesidad de entrar en todas estas técnicas adhesivas. E fin dai primi anni '90 abbiamo contribuito a sviluppare nuove resine composite, nuovi materiali, Desde el año 90, más o menos, han ido creando nuevas resinas, ¿no? Para hacer todo este tipo de trabajos, per ottenere restauri diretti come questo che vedete. como para obtener restauraciones directas como las que estamos viendo ahora. Oppure restauri indiretti per risolvere problemi estetici nel settore frontale, utilizzando altri materiali, all'epoca porcellane feldspatiche, Ujú. Y también restauraciones indirectas, como en la época utilizando las restauraciones de cerámica felspática. oppure andando avanti negli anni restauri utilizzando nuovi materiali come il disilicato di litio, También como otros materiales como el silicato de litio, sempre quando possibile con le tecniche più conservative possibili. siempre con las técnicas más conservadoras. E se devo essere onesto, Y si debo ser honesto, niente è cambiato da quegli anni nada ha cambiado de aquellos años nell'approccio clinico de la clínica per riuscire a ottenere un perfetto connubio, una perfetta integrazione dei nostri restauri con il parodonto. de tener una perfecta unión entre nuestras restauraciones y la encía, Quale che sia la difficoltà del caso. In en ogni ca cualquier, en cualquier caso, ¿no? Quindi capite bene che io mi sono interessato nella mia vita per molti anni di restauri anteriori, Entonces ustedes pueden darse cuenta que él mucho, o sea, mayor parte de su vida se ha dedicado a hacer restauraciones anteriores. poi negli anni '90 abbiamo cominciato a provare i nuovi materiali per i restauri posteriori e quindi abbiamo abbandonato l'amalgama d'argento
Y entonces después, en los años 90, se dedicó, ¿no? a ver los dientes posteriores y a olvidarse un poco de la amalgama, ¿no? per creare restauri che avessero lo stesso colore dei denti naturali. Para crear estas restauraciones que tengan el mismo color del diente natural. E logicamente abbiamo avuto molti problemi, perché i materiali dell'epoca non erano adeguati come qualità fisica di resistenza a supportare i carichi occlusali dei settori posteriori. Y bueno, al inicio tuvieron muchos problemas, ¿no? Porque los materiales no eran adecuados como para poder soportar esa fuerza masticatoria. Non avevamo materiali per ottenere una buona adesione smalto dentinale. No habían buenos materiales para obtener esa buena adhesión entre el esmalte y E el quindi material. nel 1993 cominciamo a utilizzare la ceramica, la porcellana feldspatica, la porcellana più bella e più estetica che ancora oggi possiamo usare anche nei settori posteriori. Y entonces en el 93 empezaron a utilizar la porcelana feldspática, que hasta ahora se puede utilizar tanto en el sector anterior como en el sector posterior. Oggi non usiamo più nei settori posteriori questo materiale perché abbiamo materiali molto più performanti, ma nei settori anteriori lasciatemi dire che ancora oggi, laddove io ricerco il massimo dell'estetica, allora lo chiedo alla ceramica feldspatica più che al desilicato di litio. En los dientes posteriores no se usa más, pero sí en el sector anterior donde considera que es muy estético, ¿no? E vedete come in quegli anni, quando cominciamo a sostituire i vecchi restauri in amalgama, utilizzando le ceramiche che avevamo a disposizione, i risultati estetici erano bellissimi. Y ustedes pueden ver que hemos empezado a trabajar, ¿no? A cambiar esas amalgamas por restauraciones que tenían las mismas, el color del diente, ¿no? Y que salían muy bonitas. Ma logicamente erano materiali estremamente costosi, pochi erano i tecnici in grado di fornirci lavori di alta qualità come precisione. Y bueno, eran trabajos que se realizaban y eran pocos los técnicos que podían realizar estos trabajos de alta precisión. Per cui verso la metà degli anni '90, insieme ai miei amici Lorenzo Vanini, Roberto Spreafico e Didier Dici, cominciammo a utilizzare le resine composite anche nei settori posteriori, Y entonces él y sus amigos, ¿no? El año más o menos 90, empezaron a utilizar las resinas en los dientes posteriores, con tecniche indirette, con técnica indirecta, come potete vedere qui. como están observando, ¿no? En las imágenes. Ed era oramai quasi 30 anni fa. Ma se veniamo ai nostri giorni, Eso fue hace 30 años atrás, ¿no? Pero si ahora vemos en nuestros días, eh, non so se voi riconoscete questo signore nelle immagini. pregunta si reconocen estas personas que están en la imagen o esta È, fo- persona. è forse il più grande investigatore della storia della letteratura, Es el más grande investigador de la literatura, Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Che cosa sta cercando? ¿Qué cosa está buscando? Sta cercando i denti posteriori cariati. Está buscando los dientes posteriores cariados. Perché dico questo? ¿Por qué dice esto? Perché in tutte le conferenze, nei congressi di tutto il mondo, sembra che i restauri indiretti posteriori siano scomparsi per i denti cariati. Porque en todas las conferencias que hay a nivel mundial, parece que los dientes posteriores fueran, o sea, no existieran, ¿no? O no tuvieran caries. Perché dovunque voi andate nel mondo, qualsiasi conferenza voi sentite, Porque así cuando ustedes vayan en el mundo, ¿no? Donde vayan a escuchar alguna conferencia, si parla solo di denti abrasi o se, erosi. se habla solamente de los dientes con problemas de erosión y abrasión.
e di come risolvere questi problemi. y de cómo resolver estos problemas. E molto spesso è molto più facile risolvere questi problemi Y muchas veces es muy fácil resolver estos problemas quando invece è molto, ma molto più difficile y cuando a veces es muy, muy difícil risolvere i problemi sui denti distrutti dalla lesione cariosa. cuando es muy difícil de resolver los problemas de los dientes con caries. E quindi a cosa io mi riferisco adesso? Mi riferisco a quello che voi, come io, come tutti i dentisti del mondo vedono ogni giorno. Y eso es lo que él se refiere, ¿no? A lo que todos los odontólogos vemos todos los días, Questo, ¿no? En la consulta. denti devastati dalla carie, Dientes totalmente cariados, ¿no? oppure denti distrutti dalla carie che hanno richiesto un trattamento endodontico. O dientes que han tenido caries y que han necesitado un tratamiento de endodoncia. E se quindi noi entriamo nella realtà dell'odontoiatria di tutti i giorni, che non è fatta di denti abrasi o erosi, ma è fatta da denti devastati dalla patologia della carie, Y entonces, si nosotros vemos y entramos en nuestros casos diarios, que son de los dientes posteriores, no con problemas de erosión o abrasión, sino con la caries, che è la patologia più diffusa al mondo, que es la patología más, está en todo el mundo. mi piace di ricordare il libro di questi miei due cari amici e fenomenali, grandissimi dentisti, Le gusta que vean el libro de sus amigos, que son dos magníficos dentistas, dove le indicazioni per i restauri indiretti sono dettate chiaramente. donde las indicaciones para las restauraciones indirectas son bastante detalladas. Per cavità intracoronali medio e medio-larghe o per ricoprire una cuspide o tutto il tavolato occlusale. Sí, para recuperar no solamente una parte del diente, sino de repente todo, ¿no? Para cubrir todos los dientes, todas las cúspides, Senza arrivare mai a fare una corona completa. sin llegar a ser una corona completa. E questa è un'altra classificazione che ribadisce quello che ho appena detto. Y esta es otra clasificación, la cual, digamos, se opone o es opuesta a lo que él ha dicho. Vedete come le indicazioni per le tecniche dirette, siano le cavità piccole o piccole medie, quando invece si parla di cavità molto più grandi, allora si entra nell'indicazione per il restauro indiretto. Entonces podemos ver en la parte superior algunos tipos de indicaciones a diferencia de las que estaban en la parte de abajo. Quindi quando dobbiamo fare pochi restauri di dimensione piccola o media, considerando anche il fattore economico, certo possiamo rivolgerci al restauro diretto. Entonces, cuando son restauraciones que vamos a hacer pequeñas o medianas, podemos utilizar la restauración directa, ya que es algo más económico. E invece quando siamo davanti alla necessità di coprire delle cuspidi, grandi cavità o restauri multipli, logicamente il fattore economico deve passare in secondo piano perché il ristabilimento della corretta morfologia e funzione diventa più importante. En cambio, cuando la extensión de la caries es más grande, ¿no? Y vemos que tenemos la necesidad no solamente de ver la parte económica, ¿no? Entonces nos tenemos que ir a otro tipo de tratamientos, donde la economía pasará a un segundo plano. È assolutamente logico che quando un nostro paziente necessita di sostituire un restauro vecchio fatto con le vecchie resine composite, oggi possiamo fare molto di meglio, come vedete. Si nosotros tenemos que hacer unas restauraciones, ¿no? Con resinas, ahora podemos hacer restauraciones mucho mejores que las anteriores. Per piccole restaurazioni occlusali, Para come pequeñas queste, restauraciones oclusales como esta, ¿no? una o più di una, tutte insieme. Una o dos, ¿no? Las dos 2, juntas, 3. dos, tres.
oppure lesioni di seconda classe di dimensioni ancora limitate, O también o en restauraciones de segunda clase, ¿no? utilizzando tutte le tecniche di stratificazione che sicuramente conoscete meglio di me, Utilizando todas las técnicas de estratificación que de repente conocen mejor que él, ristabilendo una corretta morfologia. restaurando una correcta morfología. Ma la domanda che io vi faccio adesso è un'altra. Pero él nos hace una pregunta ahora. Quando vi trovate davanti a questo tipo di lesioni, Cuando ustedes se encuentran frente a estas lesiones, io sono sicuro che molti di voi possono restaurare una lesione simile con una tecnica diretta. él es seguro de que ustedes pueden restaurar estas lesiones con técnicas directas, Così, así. ma la domanda alla fine, di tutto il trattamento Pero la pregunta de todo el tratamiento è: è così facile raggiungere un risultato simile? È es así. ripetibile? E soprattutto è predicibile nelle mani di tutti? El resultado, dices, será predecible, poder realizarlo, ¿no? O cualquier persona que lo pueda hacer en cualquier mano, ¿no? Es siempre posible, Di sicuro non sempre. seguramente no siempre. Non è difficile, è molto facile farlo, No es difícil, es muy fácil de hacerlo, però richiede molto tempo pero necesitas mucho tiempo e molto addestramento. y mucha práctica. Quindi oggi come oggi le indicazioni per un restauro diretto Entonces, ahora las restauraciones, las indicaciones para restauraciones directas sono sicuramente le classi 1 e 2 di Black, son seguramente la clase 1 y 2 de Black, anche quando perdiamo una o entrambe le creste marginali, aunque cuando se pierde una o dos crestas marginales. ma logicamente bisogna valutare l'anatomia residua che sia in grado sia di dare resistenza al dente che di dare la possibilità all'operatore di essere guidato in una, modellazione corretta. Bueno, debemos ver, ¿no? La estructura dentaria, qué cosa es lo que tenemos como tejido para poder ver el tipo de restauración que haremos. E allora bisogna tenere conto di altre cose. Entonces es necesario tener en cuenta otras cosas. I fattori di predicibilità, El factor de predecibilidad, il tempo operativo necessario, el tiempo que necesitaremos, il rapporto costi-benefici el reporto costo-beneficio e la qualità finale che deve essere sempre predicibile e garantita al paziente. y la calidad, ¿no? Que debe ser siempre la garantía para el paciente. Quindi quello che io ho sempre sostenuto è che le corrette indicazioni non sono scritte nei libri, ma sono scritte nelle mani di ogni singolo operatore. Es que las indicaciones no está escrito en un libro, sino en las manos del operador. Tutto è possibile. Todo es posible. Bisogna vedere a quale costo Es necesario ver a qué costo e quanta abilità è necessaria. y la habilidad que es necesaria. Quindi venendo a oggi, le moderne indicazioni per i restauri indiretti invece, Y ahora las restauraciones indirectas, e quando siamo davanti a classi 2 con una grande perdita di struttura del dente, cuando estamos delante de las clases 2 y se ha perdido mucha estructura dentaria, quando dobbiamo restaurare una o più cuspidi, cuando se debe restaurar una o dos cúspides, quando dobbiamo fare restauri multipli come un quadrante intero, un'arcata intera o una bocca intera, cuando se deben hacer restauraciones múltiples, que pueden ser dos, un cuadrante o toda la boca entera. o quando siamo davanti a un dente trattato endodonticamente che risponde a tutte quelle condizioni che ho appena elencato. O cuando estamos delante de un diente endodónticamente tratado, ¿no? Y que presenta todas las características que él ha mencionado. Vedrete
come alla fine io vi mostrerò come questi restauri siano forse oggi la migliore soluzione per un dente trattato endodonticamente. Y entonces nos mostrará algunos casos que van a ver que de repente es una de las mejores opciones para tratar estos dientes. Perché dovete sempre considerare che la corona completa è l'ultima spiaggia di un trattamento, di una terapia. Que es importante, ¿no? Poder restaurar un diente, una corona completa, ¿no? Que es el- la, mm, L'ultima don- scelta, la última elección que nosotros tenemos que hacer, ¿no? Hacer una corona completa. perché dopo la corona completa non c'è più niente. Porque después de hacer una corona completa ya no tenemos otra cosa que hacer. O meglio, come diceva il mio professore, O mejor, como decía su profesor, c'è il dente senza anima, ovvero l'impianto. dice, es un diente sin alma, no es mejor el implante. E noi invece vogliamo salvare i denti En naturali. cambio, nosotros queremos salvar el diente natural. Quindi, col passare degli anni, dagli intarsi in oro, siamo arrivati a quello che è oggi l'odontoiatria, i restauri che hanno lo stesso colore del dente. E non è importante se parliamo di denti vitali come questi, Entonces, del oro hemos pasado a estas restauraciones modernas, ¿no? Y estamos viendo estas imágenes de lo que es el hace ahora, ¿no? sui denti vitali Son los dientes vitales o sui denti trattati endodonticamente. o en dientes que han sido tratados endodónticamente. Quante volte negli anni passati abbiamo distrutto denti simili utilizzando perni, monconi e corone complete? ¿Cuántas veces hemos tenido que destruir un diente utilizando pernos, ¿no? Y haciendo coronas completas? Oggi questo non è più accettabile. Ahora esto no es más aceptado. Oggi per questi denti la soluzione migliore, obbligata, è un restauro conservativo. Ahora la solución para estos casos son restauraciones conservativas. Quindi per arrivare correttamente a un buon risultato Entonces, para arribar o llegar a un buen resultado, dobbiamo tenere attenzione ad ogni singolo passo di tutta la tecnica. entonces debemos tener mucho cuidado y atención en cada paso de la técnica. E la cosa più importante, logicamente, è la preparazione di cavità. La cosa más importante seguramente es la preparación de la cavidad, Al suo disegno, alla sua finitura e alla sua ehm, cleaning. Come si limpieza, Sì, limpieza, esatto, ajá, esatto. al diseño, a cómo se acaba, ¿no? Y a la limpieza de la cavidad. Dopodiché, così come ormai confermato dalla letteratura di tutto il mondo, la sigillatura immediata, l'ibridizzazione immediata della dentina, Y como dice la literatura ahora, es importante la hibridación de la dentina prima di fare l'impronta, antes de hacer cualquier impresión. e poi la procedura di cementazione che passerà attraverso il bonding, la cementazione vera e propria e la finitura. Y después se pasará pues a la adhesión, ¿no? Y después la cementación y el acabado. Purtroppo, come logicamente capite tutti, non ho il tempo per entrare profondamente in ognuno di questi punti. Lamentablemente por el tiempo no puede ingresar a hablar de cada uno de estos casos, ¿no? De estos Però, temas. però è mia intenzione farvi vedere i momenti più importanti di ognuno di questi passaggi. Pero la intención de él es hacernos ver al menos los pasos, ¿no? Que, donde se debe realizar. Il primo di tutti, in assoluto, il più importante, El primero de todos, seguramente el más importante. voi sapete, io uso questa fotografia da più di 20 anni
Él usa esta fotografía de más de 20 años per cercare di fare capire ai colleghi, soprattutto ai giovani colleghi, para hacer entender a los colegas, pero sobre todo a los jóvenes, che non è bello lavorare nel buio, que no es bonito trabajar en la oscuridad, che è molto meglio vedere que es mejor ver. e quindi di aprire gli occhi. Entonces tenemos que abrir los ojos. E per vedere meglio, Y para ver mejor, la cosa migliore è utilizzare la diga di gomma. y entonces es importante, para ver mejor, utilizar el dique de goma. Logicamente utilizzare la diga di gomma di per sé non significa che questo vi darà il successo sempre, Esto no significa que nos dará el éxito siempre, perché bisogna usarla perfettamente porque es necesario usarla perfectamente e non solo usarla per avere un foglio colorato per prendere delle belle foto. y no solo para usarlo como un fondo y tomar bonitas fotos. Sicuramente sarà più difficile ottenere un successo se voi non la usate. Pero seguramente si no la usamos, no tendremos ni siquiera, o sea, no tendremos su éxito. E voi sapete bene, perché immagino che voi lo conosciate molto bene, avete uno dei massimi specialisti al mondo nell'utilizzo della diga di gomma, proprio in Perù. Dice que nosotros seguramente conocemos que hay un especialista, ¿no? Aquí en Perú, ¿no? Que utiliza el dique de goma. Un grande dentista che è il mio Eh, amico Victor Guerrero. Es su amigo peruano Víctor Guerrero. Quindi se partiamo dal primo passaggio, cioè dalla preparazione di cavità, Entonces, si iniciamos desde la preparación de cavidad, oggi voglio darvi qualche suggerimento. entonces ahora nos va a dar alguna sugerencia. Non perché io abbia inventato niente, No porque él inventó algo, nessuno ha inventato niente. nadie ha inventado nada. Chi ha inventato lo ha fatto molti anni fa Quien lo inventó lo hizo muchos años atrás. e oggi non si fa altro che copiare Y ahora no hacemos más que copiar quello che si è fatto per almeno decenni e decenni di odontoiatria. lo que se ha hecho de hace 10 años, más 10 años en odontología. Non 10 anni, 10, 20, 30, 40, 50, da tantissimi anni. No de 10 años, sino 10, 20, 30, 40, 50 años. Muchos años. Questi sono i principi di cavità per la preparazione di un intarsio adesivo estetico, Estos son los principios para las incrustaciones adhesivas estéticas. una divergenza delle pareti di più o meno 5 gradi La divergencia de las paredes más o menos de 5 grados e uno spessore che non vada al di sotto del millimetro e mezzo, y el grosor, ¿no? El espesor que no vaya de 1 milímetro a 2, perché altrimenti perdete resistenza del materiale. porque si no se pierde la resistencia del material. Nessun bisello occlusale, Ningún bisel oclusal, solo una finitura dei margini della cavità in smalto. solo una pequeña definición en el esmalte. Una rifinitura. Refinitura, ¿no? Algo bien sutil. E quando dovete coprire delle cuspidi, garantitevi uno spessore adeguato. Y cuando deben de cubrir las cúspides, deben de garantizar un espesor adecuado. So bene che oggigiorno nel mondo molti famosi clinici suggeriscono di utilizzare spessori minimali, tipo 0,5 millimetri, al di sotto del millimetro. Dice que él sabe que en el mundo hay personas que recomiendan usar menos 0,5 milímetros de espesor. Questa è follia, Eso es una locura, perché bisogna vedere a che tipo di carico devono rispondere questi restauri così sottili
porque hay que ver a qué tipo de fuerza, ¿no? Debe Sì, sì. resistir esta carga. E tutti sono bravi a mostrare dei bellissimi risultati appena fatti. Todos son muy buenos en mostrar estos resultados, esas restauraciones recién hechas, ¿no? Ma io sto ancora aspettando di vedere dei controlli clinici a lungo termine di questi restauri. Pero él está esperando ver los controles a largo tiempo, ¿no? De estas Nessuno restauraciones. e quando dico a lungo termine, non dico 3 anni, non dico 5 anni, ma dico 10, 15, 20 anni. Él no quiere ver, digamos, el después de 3, 4, 5 años, sino después de 10, 15, 20 años. Allora ci crederò. Entonces así creerá. Per cui il paziente non morirà se voi creerete un po' più di spazio per i suoi restauri, ma gli garantirete un restauro che durerà nel tempo. El paciente no morirá si le garantizan ustedes un poquito más de espacio, ¿no? Pero tendrá algo más seguro en el diente. Quindi questa è la situazione minima che si deve garantire a un restauro. Entonces, esta es la situación mínima que se debe dar como garantía para una restauración. Almeno 2 millimetri di larghezza e 1,5 mm in dentina. Entonces, 2 milímetros al menos de largo y 1,5 de dentina. E voi sapete spesso che le lesioni cariose ci danno da trattare cavità molto più grandi di queste. Y ustedes saben que las caries nos hacen tratar lesiones más grandes que esas, ¿no? E noi vedremo come risolvere quel problema fra poco. Y entonces nosotros veremos cómo resolver este problema dentro de poco. Anche lo spessore delle pareti dovrà essere sufficientemente resistente Y aunque las paredes también deben ser suficientemente resistentes per evitare il rischio di fratture. para evitar la fractura, ¿no? El riesgo. È necessario preparare le pareti laterali con un'uscita netta a 90 gradi. Es importante preparar las paredes con una salida de 90 grados, In questo modo. en este modo. Nessun angolo vivo all'interno delle cavità. Ningún ángulo vivo, dice, dentro de la cavidad. Quindi tutti i passaggi da cuspide a cuspide devono essere arrotondate uniformemente, Entonces, todos los pasos de cúspide a cúspide deben ser arredondeados, ¿no? En toda la perché cavidad. esatto, perché l'inserzione e l'alloggiamento dell'intarsio deve essere il più passivo possibile. Entonces, para que la inserción en la entrada, ¿no? Sea, ¿cómo se dice? Pasible, como decir, Passivo, o sea, como si fuera fácil de ingresar, ¿no? Sin dar problemas. esatto. I margini dovranno essere rifiniti correttamente una volta che si è disegnato il disegno di cavità. Entonces, hay que pasar, ¿no? La parte final, ¿no? Con una fresa delgada para que sea bastante fino la Quindi última se parte. poi volete usare il diamante non più di 40 micron per la fase di finitura, Usar una fresa de 40 micron para la parte final. ma io vi suggerisco per la finitura di utilizzare una fresa di carburo di tungsteno a 12 lame lisce e vi spiegherò perché. Dice que él nos recomienda utilizar una fresa de 12, 12, no, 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 capito. io raccomando, io Ujú, raccomando di concili. utilizzare una fresa di carburo di tungsteno a Ah, 12 lame lisce. ok, sí, nos se recomienda utilizar la fresa de carburo de tusteno de 12, ¿no? La medida de 12. No, no, io raccomando, Sí, sí, è la sí, sí. migliore, Él dice que para él es la mejor, non para mí, para todo el mundo, para todo el mundo, para toda la letteratura moderna. para toda la literatura moderna. E c'è un motivo per questo, Y hay un motivo para esto. che vi dirò fra poco. Quindi anche gli angoli interni delle cavità dovranno essere arrotondati?
Entonces los ángulos internos de la cavidad deben ser arredondeadas, perché se lasciamo angoli vivi potrebbero essere un punto di stress e provocare la frattura. porque esos pequeños ángulos que podemos dejar pueden provocar fracturas. Quindi tutti gli angoli interni arrotondati per non avere zone di tensione. Entonces, para no tener esas zonas de tensión, hay que arredondearlos o redondearlos, ¿no? E l'altro punto importante è questo. Otro punto importante sería es Quando siete davanti a cavità come queste, cuando estén delante de este tipo de cavidades, non fidatevi dell'adesione. no se confíen de la adhesión. Sicuri che confidare nell'adesione e mantenere la struttura, per esempio su questo primo molare, le strutture cuspidali che sono così fragili, sia la cosa più biologica da fare? ¿Ustedes creen que las cúspides sea la cosa más importante de hacer? Mantenere queste cuspidi. Mantener las cúspides È un errore grave, es un error grave, perché io stesso ho ricostruito questi denti porque él mismo ha reconstruido esos dientes e appena finita la ricostruzione y en bien terminó de hacer la reconstrucción. ho potuto vedere il danno che io stesso ho causato. Él, él vio el daño que él mismo había causado. Vedete questa incrinatura dello smalto al di sotto delle cuspidi vestibolari? Entonces ustedes pueden ver ahí en esa imagen la línea que se ve ahí en el esmalte. Dovuta alla contrazione del materiale durante la polimerizzazione, Eso es debido a la contracción del material en la polimerización, perché le cuspidi che io ho tentato di salvare pensando di essere più biologico, non erano così forti da resistere a questa contrazione. porque él o sea, con la finalidad de salvar las cúspides, ¿no? Para ser lo más biológico posible, no han sido capaces de poder resistir a esta polimerización. E questo è il risultato finale, Y este es el resultado final, un errore grave, un error grave, solo perché io mi sono fidato esclusivamente dell'adesione. solo porque se había él confiado de la adhesión. E quindi quando dobbiamo coprire una cuspide? Entonces, ¿cuándo debemos proteger una cúspide? Come la dobbiamo coprire? ¿Y cómo la debemos cubrir, no? Quanto la dobbiamo ridurre? ¿Cuánto la debemos reducir? Perché il nostro restauro e la struttura dentale rimasta siano resistenti e durature nel tempo. Para que sea sobre todo resistente en el tiempo. E adesso vi parlo della quello che è il concetto più bello, più straordinario, che ha cambiato il modo di operare, permettendoci di essere conservativi al massimo nell'odontoiatria moderna. Y entonces ahora nos hablará acerca de un concepto nuevo, ¿no? Que ha Non è cambiado. nuo non è nuovo, eh, è un concetto che viene dagli intarsi d'oro più eh, di 70 anni fa. ok, entonces va a hablar sobre un concepto que viene de muchos años atrás, 70 años atrás, acerca de la preparación de las cavidades. Un concetto che ci permette di non fare un disegno di cavità legato alla dimensione della carie. Es un concepto que no viene unido la preparación de la cavidad con la caries dental. Ovvero non sarà la carie a dettare la nostra preparazione di cavità, ma saremo noi a decidere come farla. O sea, no que la caries nos debe decir a nosotros qué tipo de preparación haremos, sino seremos nosotros que vamos a decidir qué preparación hacer. È un concetto che viene dal mio maestro di intarsi d'oro, Es un concepto que viene de su profesor, del que hacía las incrustaciones en oro.
forse il più grande operatore che sia mai esistito nell'odontoiatria restaurativa al mondo. Quizás uno de los mejores que haya existido en la odontología restauradora del mundo. Non uno de los mejores, El el mejor, mejor. el mejor. Dall'Università di Washington, Seattle, De- Dick Tucker inventò questo modo di pre-ricostruire i denti dopo aver rimosso la carie. Entonces el doctor Richard Tucker de la Universidad de Seattle, ¿no? Sì. Él realizó este tipo de restauraciones de incrustación. No, inventò il concetto del blockout, E inventó el concepto del blockout, che permette a tutti di fare cavità ultraconservative. que permite hacer a todos cavidades muy conservativas, ultra conservativas. Il blockout, come vedete, permette di muovere le pareti interne della cavità dove è più conveniente. Entonces, esta técnica nos permite mover las paredes de la cavidad, mover las paredes de la cavidad de acuerdo a lo que conviene. Provate a immaginare questa lesione cariosa Imaginemos esta lesión cariosa. e adesso ripuliamola. Adesso la limpio. Se io voglio realizzare un restauro indiretto, Si devo él, rimuovere tutto quanto indicato dalle frecce. si él quisiera hacer una restauración indirecta, tendría que eliminar todo lo que está marcando la flecha. E quindi avrei una cavità finale di questo tipo. Y entonces él tendría una cavidad así al final. Ora prendiamo la stessa carie e El- ripuliamola. La misma caries, le hemos limpiado nuevamente. E riempiamo la lesione con una tecnica adesiva. Y entonces llenamos la cavidad con una técnica adhesiva. Ora siamo noi a decidere la dimensione della cavità e non più la lesione. Y entonces nosotros tendremos la decisión del tipo de cavidad y no la E adhesión. vedete che la cavità diventa molto più piccola Y entonces ven que la cavidad se convirtió en más pequeña. e soprattutto questo ci permette di salvare moltissima struttura dentale sana. Y entonces esto nos permite salvar mucha estructura sana. Vedete qual è la differenza senza il blockout e con il blockout? Y entonces ven la diferencia sin el blockout y con el blockout. È abbastanza semplice. Y es muy simple. E quando la carie si estende sotto una cuspide, Cuando la caries se va debajo de una cúspide, ma ancora abbiamo una quantità di dentina al di sotto dello smalto, pero come questo tenemos caso, una cantidad de dentina debajo del esmalte, allora possiamo ridurre la cuspide di uno spessore adeguato, 1 millimetro e 2, 1,5, entonces podemos reducir la cúspide de 1 milímetro, 1,5 milímetros, sui suoi versanti interni, con la parte interna. no, riduciamo la parte interna. Reduce la parte interna. Dopodiché incorporiamo la parte esterna, Después realizará en la parte externa proteggendo la cuspide con il restauro. y protegerá la cúspide con la restauración. I carichi occlusali verranno distribuiti attraverso il restauro su una struttura fatta da smalto e dentina che sarà ancora molto resistente. Entonces, la restauración va a permitir que la carga no solamente venga a la restauración, sino también a la estructura del diente que ha quedado. Inversamente, quando invece la carie è estesa a tutta la dentina sotto una cuspide, Es cuando la caries está sobre toda la dentina en una cúspide, lasciando a disposizione solamente un guscio di smalto. dejando solo a disposición una pequeña cantidad de esmalto. Allora non basta ridurre il versante interno ed il versante esterno della cuspide, Entonces no solamente es suficiente, ¿no? Digamos, desgastar la vertiente externa e interna de esa cúspide, ma dobbiamo circondare la cuspide con una spalla
perimetrale. Y entonces debemos darle, digamos, la curvatura a toda la parte de la espalda de esa cúspide. Per far sì che tutto il complesso dente restauro sia resistente. Entonces así haremos que toda la restauración sea resistente. Quindi se vogliamo riassumere le qualità del block out è che ci permette di disegnare geometrie corrette, Entonces, si queremos resumir la técnica de blockout que nos permite hacer una geometría correcta, di muovere le pareti come vedete nelle foto, de, mo- pulpari, assiali, tutte le pareti, de mover las paredes, como vemos nosotros en estas imágenes, e riuscire a ottenere risultati predicibili grazie a restauri caratterizzati da spessori costanti. entonces podemos tener un resultado que nos garantiza tener dientes con, digamos, restauraciones eh, predecibles, ¿no? Con garantía, Sì, ma con spessore costante. pero con un grosor constante. Esatto. E quindi capite bene, quando siete davanti a una situazione simile, Entonces pueden entender cuando estén frente a una situación igual. un operatore esperto è in grado di disegnare una cavità per restauro indiretto anche in queste condizioni. Una persona que tiene, digamos, un experto, sabe cómo tiene que manejar esta cavidad. Ma se lo possono fare gli esperti, vuol dire che la tecnica non funziona. Pero si solamente los expertos pueden hacer esto, significa que la técnica no funciona. E allora questa è la situazione una volta rimossa la carie. Entonces, esta es la situación que se observa después que se ha eliminado la caries. Vedete profondità diverse, spessori diversi? Y ven profundidad diferentes, espesores también diferentes. Sarebbe complicato per un odontotecnico costruire un intarso in queste condizioni. Y sería muy complicado para un técnico poder realizar una incrustación en estas condiciones. Ma nel momento in cui noi sostituiamo la dentina persa con una nuova dentina sintetica che è resina composita, Pero si nosotros después reemplazamos esa dentina perdida por una resina sintética, possiamo disegnare una cavità ottimale, podemos diseñar una cavidad óptima. con una geometria che garantirà stabilità al restauro e resistenza al complesso. Y entonces vamos a poder garantir una preparación que nos dé una, mm, una restauración con espesor, buena Stabilità. estabilidad. E quindi una volta risolto questo problema e quello delle quinte classi, Una vez resuelto el problema, ahora vemos restauraciones de quinta clase. vedete come diventa semplice ridare una corretta morfologia, una corretta situazione a denti che erano abbastanza compromessi. Entonces resulta que es muy fácil poder devolver la anatomía a dientes que tenían problemas muy complejos. Oggi come oggi qualcosa è cambiato nei vari passaggi, basta Oh, leggere un po' di letteratura. ahora ha cambiado mucho, ¿no? Y basta que leamos un poco de la literatura. Ci sono cose che sono cambiate negli anni, ma fondamentalmente Hay cosas que se han cambiado en los años, pero fundamentalmente, oggi come oggi si parla di diverso tipo di preparazione, tipo queste, preparazioni cosiddette parametriche, preparazioni che si fidano esclusivamente dell'adesione. hay preparaciones, como por ejemplo estas que son las paramétricas, que se confían mucho en la adhesión. La mia domanda è: queste preparazioni sono in grado di garantire una ritenzione del restauro, una stabilità, una resistenza del restauro? Entonces se pregunta si estos nos van a garantizar una restauración que tenga resistencia, estabilidad, ¿no? En el pasar de los años. Chi sostiene questo dice che questo è possibile grazie alla
presenza di smalto periferico. Entonces, quien dice que eso es posible es gracias a la adhesión del esmalte periférico. Quando, se avete guardato bene quelle cavità, avete visto che grande parte del restauro sarà adesa a dentina. Cuando ustedes han visto que esas restauraciones son en la dentina. È vero, lo smalto periferico è molto importante, Es verdad que el esmalte periférico es importante, ma questo concetto viene da questo lavoro pero este concepto viene de estos trabajos. e questo concetto è relativo alle faccette in ceramica dei denti anteriori, dove i carichi occlusali sono ben diversi dai settori posteriori. Claro, pero esto es sobre las cargas que se hacen en los dientes anteriores, que es diferente a la de los dientes posteriores. Anche perché sappiamo dal più grande ricercatore sull'adesione, oggi riconosciuto in tutto il mondo, il professor Van Merbeek dell'Università di Lovanio, che in 5 anni l'adesione sulla dentina scende in maniera drammatica. Aunque sí, ahora se sabe por estos estudios del doctor Van Merkel que la adhesión en 5 años baja dramáticamente, ¿no? E che la letteratura oggi consiglia, quanto potete leggere qui, La literatura ahora nos aconseja, ¿no? De lo que podemos ver aquí, non meno di 1 millimetro e 2 se usate di silicato di litio, anche 1,5 millimetri se usate resine composite. que se debe utilizar de 1 a 1,5 milímetros en tanto de resina, de silicato como las de compósito. Importante la presenza di smalto sui margini delle preparazioni e la ibridizzazione immediata della dentina prima dell'impronta. Y la scusi, ¿me può ripetere per favore? La conservazione dei La, margini di l- smalto la conservación del esmalte dentario e l'ibridazione della dentina immediatamente dopo la preparazione. y la hibridación de la dentina Sì. inmediatamente después de la preparación. E soprattutto una tecnica di blockout mediante resina composito, prima di disegnare la cavità. Y la técnica de blockout, ¿no? Prima de, antes de Disegnare la cavità. diseñar la cavidad o de hacer la cavidad. Questo non lo dico io, ma questo lo dicono grandi ricercatori, da Pascal Magnier a tutta la scuola di Ginevra, a Matthias Kern e quanti altri. Y esto no lo dice él, sino son muchas las escuelas a las que él menciona que lo han dicho antes. E soprattutto in questo lavoro scritto dal padre dell'odontoiatria estetica, il dottor Ronnie Goldstein, dagli Stati Uniti d'America, Y sobre todo a que el doctor llama el padre de la odontología, de restauradora, no, dell'odontoiatria estetica, de la odontología estética, Golden State, che studiando sulla longevità dei restauri diretti e indiretti, que estudiando sobre digamos, l- longevità, sí, la durata, la duración, ¿no? La duración de estas restauraciones indirectas y directas, ha messo in evidenza come gli aspetti biomeccanici siano la cosa più importante per garantire longevità al restauro. ha visto cómo la parte biomecánica es importante para la longevidad o el tiempo de duración de esta restauración. E la biomeccanica corretta non può essere raggiunta solo mediante l'adesione. Y que la biomecánica no se alcanza solo durante la adhesión o con la adhesión. Bisogna imparare a essere biologici, Es necesario aprender a ser biológico, ma bisogna anche capire che cosa significa il termine biologico. pero es necesario también entender qué cosa es biológico. Biologico non significa essere solamente minimamente invasivi, Biológico no significa ser solamente mínimamente invasivo, significa essere precisi, sino significa ser preciso, garantire resistenza ai nostri restauri, garantizar resistencia en nuestra restauración,
e soprattutto fare in modo che possano lavorare per anni e anni. pero sobre todo que esto pueda trabajar años de años. E qua non potrò mai dimenticare le parole del mio grande professore, col quale praticamente ho lavorato per 30 anni. Él no puede olvidarse de las palabras de su profesor con quien trabajó 30 años. Forse uno dei più grandi protesisti della storia dell'odontoiatria nel mondo, Quizás uno de los mejores protesistas de la odontología del mundo, il quale mi diceva sempre: "Quando disegni una cavità, qualsiasi tipo di cavità, cuando diseñes una cavidad, cualquier tipo de cavidad, rispetta sempre i tessuti sani, respeta siempre el tejido sano, ma allo stesso tempo pero, garantisci un'adeguata resistenza al restauro". pero al mismo tiempo garantiza una adecuada resistencia a la restauración. E quindi il consiglio è di aiutare l'adesione tornando indietro a delle morbide geometrie di disegno di cavità, Entonces hay que ayudar a la adhesión, pero con una geometría en la cavidad, così come vedete. así como ven. Un successo di lunga durata sarà sempre garantito quando una moderna forma di resistenza sarà ottenuta nel disegno di cavità. Entonces podemos garantizar un trabajo en el tiempo cuando se ha diseñado una cavidad. Il disegno di cavità è il passaggio più importante di qualsiasi restauro. El diseño de la cavidad entonces es la parte más importante de la restauración. Non illudetevi che incollando un materiale quello durerà nel tempo. No crean que pegando un material va a durar en mucho tiempo. Se non avrete disegnato una cavità che garantisca stabilità alla dente sano residuo e al restauro contemporaneamente. Si este diente no ha sido bien preparado para que pueda resistir todo eso. L'adesione da sola non vi garantirà mai un successo di lunga durata. La adhesión sola no les va a garantizar un éxito a un tiempo largo, ¿no? La cosa più intelligente oggi è di parlare di un'adesione supportata biomeccanicamente, La cosa más inteligente ahora de pensar es en una adhesión soportada biomecánicamente. il che vuol dire di restauri adesivi supportati da un disegno di cavità intelligente. En lo que significa hacer una adhesión, pero eso, o sea, como el soporte, ¿no? De una preparación biomecánica inteligente. E questo è quello che noi, insieme al mio amico Mario Semenza, Eso es lo que él con su amigo Mario Semenza abbiamo dato come modello di preparazione, che è lo stesso che noi facevamo, con qualche piccola differenza, quando preparavamo gli overlay in oro. entonces han hecho estas preparaciones con algunas diferencias de cuando ellos trabajaban con el oro. Certo, non per tutti i denti, ma ogni qualvolta sia necessario coprire delle cuspidi. No para todos, sino para algunos donde era necesario cubrir las cúspides. Ora voglio solo saltare al lato qua. E una volta preparata la cavità, diventa fondamentale la finitura della preparazione. Y una vez preparada la cavidad, ¿no? Es importante la parte final de la preparación. La finitura, non la parte Ah, finale. la finitura, o sea, definir la cavidad, ¿no? Sì. Per molti anni abbiamo usato frese di diamante a 40 micron. Sí, por muchos años entonces hemos usado las presas de diamante de 40 micron. Io con il mio gruppo abbiamo studiato tante volte, utilizzando tanti strumenti, quale fosse il migliore. Y él con su grupo han estudiado diferentes formas, ¿no? Para ver cuál era el mejor. E se voi guardate queste immagini a 2 dimensioni, vedete bene che la fresa di carbide, di carburo a 12 lame risulta essere la migliore.
Entonces, si ustedes ven en las imágenes, la fresa de carburum de 12 es la mejor. E anche se usate un microscopio a forza atomica, uno dei microscopi più sofisticati, ancora una volta vedete che la migliore qualità di superficie è quella che si ottiene col carburo di tungsteno. Y he visto en otros, con otros aparatos, máquinas, microscopios, ¿no? Y siempre se ve que esta de carburum de 12 da la mejor, digamos, È la mejor. stessa cosa è la Ujú. stessa cosa quando guardate la quantità di smear layer, di fango dentinale che rimane dopo l'utilizzo delle frese. Igual están viendo cómo, qué es lo que queda, ¿no? En la última, con la fresa siempre de 12. Di 12 lame la De, superficie ajá, ha ha una minore quantità di smear layer. la cavidad va a quedar con menos, mejor, digamos, menos superficie, menos, No, scusi, no, meno fango dentinale, fango menos, dentinale, sí, el barro dentinario, ¿no? sì. Disculpen. E questo diventa importante perché vedete che le lame di una fresa al carburo lasciano una parete molto più bagnabile rispetto a una fresa di diamante. Y entonces este tipo de fresas van a dejar una pared más lisa, ¿no? Que una fresa de diamante. Sì. E soprattutto oggi che il gold standard degli adesioni sono, gli adesivi self-etching a 2 passaggi. Y sobre todo ahora que estamos utilizando doble pasado de la adhesión. No, self-etching, ah, adesivi self-etching, Sí, es el adhesivo self-etching. sì. Ujú. La finitura di questa parete con questa fresa garantisce il miglior risultato di adesione in assoluto. Entonces, esta fresa es la que va a garantizar, ¿no? La mejor adhesión en absoluto. Dopodiché puliamo la nostra cavità. Entonces, después vamos a limpiar la cavidad. Potete usare la polvere di glicina, Puede usar el polvo de glicina, sì, o una sabbiatura molto delicata, un polvo muy delicado, no, sabbiatura, radiatura, sí, es ossido d'alluminio, el óxido de aluminio, con una pressione non superiore a 1 bar e mezzo con una presión no superior a 1 bar y medio, e una granulometria di 20-25 micron. y una granulometría de 20 y 25 micron. Vedete come possiamo pulire perfettamente la dentina che potrà essere facilmente trattata dai primer e dai bonding. Y entonces ven una dentina perfectamente tratada que servirá después para usar el bonding. Questo non è così importante, è più importante passare direttamente alla a al passaggio successivo. Una volta realizzata a questo punto la l'adesione, quindi l'ibridizzazione della dentina, Entonces pasaremos después a la parte de la impresión. e quindi andremo a fare la nostra, impronta, Las impresiones, ¿no? che non è un problema mai, Que nunca es un problema. ed è logico che prima dell'impronta, come vi dicevo, dovete fare l'ibridizzazione della dentina, quindi mordenzatura, l'utilizzo Entonces, della clorexidina, entonces antes de hacer la impronta debemos hacer todos los pasajes, ¿no? De sì, limpieza, utilizar el ácido, ¿no? Clorexidina. perché come descritto da Pascal Magna nel 2005, ma ben prima nel 1997 dal professor Scharer e il professor Pohl dell'Università di Zurigo, questo è un passaggio fondamentale per avere un'ottima adesione, una sigillatura della dentina prima di fare l'impronta. Y entonces esto es muy importante para poder tener un buen sellado
¿no? Sì, Y es antes de hacer la impresión. una volta fatto questo, l'impronta è il passaggio più importante. Una vez hecho esto, la impresión será el pasaje más importante. L'impronta deve essere perfetta, dettagliata in ogni dettaglio, La, assolutamente precisa, la impresión debe ser absolutamente precisa, perché solo questo vi porterà a fare in modo che il vostro odontotecnico possa realizzare dei restauri facilmente cementabili e precisi. entonces solamente así el técnico podrá realizar trabajos completamente perfectos, ¿no? Para que puedan después colocarlo Ed adattabili y, perfettamente. ujú, y sean adaptados, ¿no? Perfectamente. L'alternativa, e questo è un caso datomi dal mio grande amico Roberto Spreafico, potete utilizzare il chairside per chi di voi lo utilizza. Este es un caso de su amigo que utiliza Cherzai, Io non lo utilizzo. él no lo usa. E quindi ottenere, lavorando correttamente e in maniera precisa, anche in questo caso degli ottimi risultati. Y aunque trabajando de manera muy precisa pueden tener estos resultados. A noi capita spesso di utilizzare materiali come il disilicato in casi, per esempio come questo, ma non scannerizziamo l'impronta direttamente. Oggi lo facciamo, prima non lo facevamo, ma molto spesso il laboratorio scannerizza il modello. Entonces esto lo el técnico, ¿no? El laboratorio va a Sì? escanarizar los modelos E vedete che anche in questo caso si possono ottenere ottimi risultati anche quando si fanno arcate complete. y entonces veremos que vamos a tener buenos resultados y aunque si se hace una arcada completa. Ho bisogno di chiederti a che ora abbiamo cominciato, 3 e un quarto? Ah, Sì. sí, sí. Quanto tempo ancora? ¿Cuánto tiempo tiene todavía el doctor? 30 minuti. Benissimo, 30. grazie. Allora Prego. vado veloce. Una volta fatta l'impronta dobbiamo decidere quale materiale utilizzare. Voi sapete benissimo che oggi ci sono quelli che preferiscono le resine composite, quelli che preferiscono il litio di silicato, la zirconia. Entonces, una vez que tenemos la impresión, tenemos que decidir qué tipo de material vamos a utilizar, ¿no? Que existen diferentes tipos de materiales. Da sempre esistono lavori che dimostrano che la porcellana funziona perfettamente De siempre se dice que la porcelana trabaja perfectamente e da sempre si dice che anche il composito può funzionare perfettamente. y de siempre se dice que el compósito también puede funcionar perfectamente. E da sempre si dice che non c'è nessuna differenza da un punto di vista di adattamento marginale o adattamento interno tra i due materiali. Y también de siempre se dice que no existe diferencia entre la adaptación marginal entre los dos materiales. Io volutamente vi ho mostrato e vi sto mostrando dei lavori della fine dello scorso secolo, 1999. Y entonces nos está mostrando el doctor de trabajo de 1999, Solamente per dimostrarvi un'altra cosa, solamente para mostrar otra cosa, che questa revisione del 2013, considerata una delle più precise fatte, que esta revisión del año 2013, que se ha demostrado que es la más precisa, quasi 15 anni dopo, vi dice ancora che al momento non sappiamo se è meglio uno o l'altro materiale. que dice que no se sabe aún si es mejor uno o el otro material. Oppure l'ultima delle revisioni della letteratura comparsa sui giornali scientifici del 2016, Es también en la literatura que viene en el 2016, no, questa è l'ultima che esa esiste, es la última que ha salido en el 2016. dice che ancora nessuno può dire che la ceramica sia meglio del composito o che il composito sia meglio della ceramica, De perché igual ancora manera, non c'è un'evidenza clinica per questo. no hay una evidencia, ¿no? Para
determinar que uno de los dos materiales sea mejor que el otro. Quindi in molti abbiamo scelto il composito per vari motivi. Uno perché costa di meno, due perché è più semplice, scusatemi, mi è Sí, sí, partito sí, il sí, sí. telefono. Torno indietro, torno indietro. Ecco. Scusatemi, non mi ero accorto. Quindi perché? Il composito perché è più economico, è più semplice, è correggibile ed è riparabile. O sea, porque el compósito es más simple, corregible y reparable y Detto económico. questo, non vuol dire che noi non usiamo il disilicato di litio, lo usiamo molto spesso anche. Esto no significa que no se utilice el silicato de litio, se utiliza muy frecuentemente E molto sinceramente non vediamo risultati a distanza differenti. y que no, y que él sinceramente no ve diferencias en los resultados. Sicuramente il disilicato di litio è più resistente, Seguramente el de silicato de litio es más resistente, ma i compositi moderni oggi, e lo sappiamo già da molti anni, si usurano per una media di 30 micron all'anno, il che è più che accettabile. que también que se sabe que los compósitos nuevos, ¿no? Se desgastan 30 micros al año y que todavía es aceptable. E veniamo adesso alla cementazione. Y entonces entremos a la cementación. Come vi dicevo all'inizio, non si può pensare di fare una cementazione adesiva senza l'utilizzo della diga. Entonces, como nos decía al inicio, que no se puede pensar en la cementación sin el uso del dique, Sia che parliamo di denti anteriori, sia che parliamo di denti posteriori. sea tanto en el sector anterior que en el sector posterior. È fondamentale avere una diga di gomma Es importante tener el dique de goma. e logicamente è fondamentale fare una buona adesione. Y es fundamentalmente hacer una buena adhesión. Non è importante, usate l'adesivo col quale vi trovate meglio, che sia un etch and rinse o che sia un self etching. Lo importante, no es importante elegir el tipo de adhesivo, sino con el cual ustedes trabajen mejor. In accordo col professor Van Merbeek, oggi questo è considerato il miglior protocollo. Con el doctor han trabajado y han considerado que este es el mejor protocolo, Ormai riconosciuto in tutto il mondo. que es reconocido en todo el mundo. Un'acidificazione selettiva dello smalto, Una acidificación selectiva del esmalto, un trattamento con dei primer mordenzanti della dentina, con el non più, tratamiento, non più acido ortofosforico al 37%, no se usa el ácido ortofosfórico al 37% sulla dentina en la dentina e una fase di bonding dopo il priming. y una fase de bonding, ¿no? Adhesivo durante el priming. Oggi è dimostrato che trattare la dentina con un acido forte provoca decisamente molti danni al collagene. Se ha probado que esto produce daño al colágeno Sì. Usando il mordenzante. usando el ácido, ¿no? Sì. E che si ha una migliore stabilità dell'adesione laddove si usano acidi deboli all'interno del primer. Y que sea el utilizo del, scusi, no ho capito bene l'ultima parte, per favore. Che non bisogna utilizzare acidi forti sulla dentina. Que no es necesario usar ácidos fuertes en la dentina. Bastano gli esteri fosforici contenuti all'interno del primer dei self-etching. Ya, ok, basta suficiente con el componente ácido que tiene el Nel self-set primer. del Nel primer. primer. Del primer. Questo è quello che vogliamo ottenere, Esto es lo que queremos obtener, sia sull'interfaccia di smalto che sull'interfaccia di dentina.
sea en la interfase del esmalte con la dentina. E che cosa dire degli adesivi universali oggi molto di moda? ¿Y qué cosa decir de los adhesivos universales de moda? Che è come mettere del vino vecchio in nuove bottiglie. Es como meter el vino viejo en nuevas botellas. E penso sia abbastanza chiaro il concetto. Y que él piensa que es bastante claro el concepto. Quindi gli obiettivi che dobbiamo soddisfare con la cementazione sono esattamente questi: meccanico, strutturale, biologico ed estetico. Entonces el objetivo es mecánico, estructural, estético. L'obiettivo della cementazione, El objetivo de la cementación, ¿no? sì. Per anni si sono usati cementi compositi come cemento, Por años se han utilizado los cementos compósitos como cementos, ma fino dalla metà degli anni 90, pero en las finales del año 90, no, fino dal, ah, no, fi- fino a- ya, desde el año 90, cioè, sapevamo che questo cemento si usura sui margini. que estos cementos se desgastan en los márgenes. Già alla fine all'inizio degli anni 2000 sapevamo che più del quasi il 70% di cemento viene distrutto nei primi 6 anni. Y que en el año 2000 ya se sabía que el 30% de estos cementos venía desgastado. 70%, non il 30. 70% venía desgastado en los primeros años, ¿no? 6 años, 6 anni, 6 anni, 6 anni. sì, 6 anni. Per cui in accordo sempre coi miei amici Didier Dici e Roberto Spiafico, già verso la fine degli anni 90, al posto del cemento composito, cominciamo a usare il composito, la resina composita, la stessa che utilizziamo per l'otturazione, una volta riscaldata. È troppo lungo. Allora abbiamo cominciato a utilizzare il cemento composito scaldato invece del cemento Ok. composito. Ellos han empezado a utilizar un cemento, Non un cemento, una resina una composita resina compuesta riscaldata. riscaldata, riscaldata così, cioè lo stesso di dire caldo, Sì, esatto. sì, che dice una specie di resina caliente, Sì, la stessa che utilizziamo per le nostre ricostruzioni, la misma que utilizan para las reconstrucciones. perché questa è una resina ibrida microriempita molto più resistente dei cementi. Dice que es una resina híbrida más resistente que el cemento. Questo ormai in tutto il mondo e l'abbiamo dimostrato con moltissime ricerche. Y esto lo han demostrado con muchas investigaciones en el mundo. Peraltro il riscaldamento della resina provoca una migliore polimerizzazione. Entonces el calentar la resina resulta mejor en la polimerización. Esatto. Quindi come trattiamo i materiali ormai lo sapete tutti, le ceramiche vengono trattate prima con acido fluoridrico, poi ripulite e poi silanizzate prima di passare alla fase di bonding e di cementazione. Entonces este sería el tradicional paso que se hace para utilizar este tipo eh, de materiales, ¿no? Los No, pasos. no, ceramiche fespatiche e La, ceramiche rinforzate da leucite. Este es el tratamiento de la cerámica feldspática y de la leucita reforzada. Sì, ceramica rinforzata, sì. Ujú. Il disilicato viene anch'esso mordenzato, ma per un tempo minore con una concentrazione di acido fluoridico minore. Okay, el de la cerámica de silicatos viene, se utiliza el ácido con menos tiempo, ¿no? Minore e concentrazione più bassa. Y en concentración más baja. Tutti gli altri passaggi sono uguali. Y los pasos siempre van a ser iguales. La stessa cosa per i nuovi materiali polimerici infiltrati di ceramica. Y es lo mismo para otro tipo de materiales infiltrados con cerámica. Ceramica, sì.
È importante, una volta mordenzate queste ceramiche, ripulirne la superficie utilizzando l'acido ortofosforico per 1 minuto e mezzo sulla superficie, in modo da eliminare i detriti lasciati dall'acido fluoridrico. Ok, entonces el ácido debe estar 1 minuto y medio para limpiar toda la zona. No, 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 l'acido fosforico dopo aver mordenzato con l'acido fluoridrico. Ah, ok. Después de haber utilizado el ácido, utiliza Fluoridrico. fluorídico, ¿no? Utiliza el ácido 1 minuto y medio nuevamente. L'acido ortofosforico. Ortofosfórico. Perdón. L'unica differenza si ha con la zirconia, che deve essere sabbiata, Ya, la única diferencia es con el circonio que debe ser sabbiado, ¿no? perché gli acidi non funzionano. Porque el ácido no funciona. Dopo averlo sabbiato si usano degli ossidi che promuoveranno l'adesione del cemento. Después de haber sabbiado, se utiliza del óxido que, eh, scusi, la última parola, El arenador. el Sì, arenador, esatto. sí, el Sì. arenador, sí. E poi degli ossidi che facilitano l'adesione del cemento. El óxido que facilita la oxidación del cemento, Adesione, sì. adhesión del cemento, Adesione del cemento. adhesión del cemento. Nessun segreto per le resine composite, Dice que no hay ningún secreto para la resina compuesta, che devono essere sabbiate. que deben ser, ¿cómo? Sabbiate con l'arenador. Arenador, perdón. Non è obbligatorio usare un silano, No es obligatorio usar un silano. poi si usa un bonding una volta ripulita la superficie interna Luego se utiliza el bonding para limpiar la cavidad interna e poi utilizzeremo il composito riscaldato. y después utilizaremos la resina caliente. Sì. È importante usare tutti i trucchi possibili durante la cementazione, Es importante usar todos los instrumentos posibles para la cementación per isolare i denti a fianco para separar los dientes a los costados e avere un risultato finale privo di eccessi. y así tener o sea, que no haya mucho exceso a los Esatto, no, costados. nada, non Nada, molto, nada. que nada de excesos a los costados. L'ultimo passaggio è la finitura dei margini degli intarsi. Entonces el último pasaje es la parte final. Ed è quello che vogliamo ottenere, è quello che vediamo in queste foto. Y entonces lo que queremos tener es lo que vemos en estas fotos. E se abbiamo rimosso perfettamente gli eccessi, basteranno delle punte di silicone e una pasta di ossido d'alluminio. Ok, y si no hemos tenido muchos excesos, bastará con las puntas de silicona y la pasta de aluminio. Questo è tutto quello che noi utilizziamo, un manipolo prossimale, dei gommini e delle paste da lucidatura. Y entonces esto nos muestra lo que él utiliza para terminar, ¿no? Su restauración. Un Doctor, manipolo interprossimale. El, perdón, Un manipolo interprossimale un manípulo interproximal e dei gommini. y las gomas, ¿no? Sì. Dottor Francesco, Sì, nella stessa appuntamento, sì, nello stesso appuntamento, sì. estoy diciendo En que la misma cita. exacto, final. Sì, Non sì. deve aspettare altri No, appuntamenti. no, no. Noi rimuoviamo la diga, proviamo e aggiustiamo l'occlusione e poi lucidiamo tutto. Ujú, que él saca el dique de goma, ¿no? Sì. Y ajusta la oclusión y hace la última la Il definición pulimento, final, el pulido, ¿no? il pulito. Sì, Ujú, non c'è nessun motivo per aspettare. que no hay ningún motivo para esperar. E
Questo da un punto di vista microscopico è quello che cerchiamo. Y entonces eso es lo que se busca, no lo que se ve en el microscopio. Questo ormai lo possiamo, avete già visto tutto, vi farò vedere solo qualche caso. Questo è uno dei casi che fa parte dell'ultimo libro che stiamo per pubblicare con questo mio studente, ex Estos son, studente. nos va a hacer ver algunos casos que está por publicar con uno de sus estudiantes. Dottore, non lo sentiamo, il tuo micro è spento. Chiuso. Scusami. Ok, sì, sì. Questa è una situazione classica dove abbiamo dei restauri di classe 2 da fare con tecnica diretta sul primo molare e il secondo premolare. Estas son restauraciones clásicas para hacer el tipo de clase 2 en restauraciones indirectas. Sì. Dirette queste. Directas, perdón. Sì. E quando abbiamo aperto la lesione del primo premolare, vedete che c'è una frattura. Y cuando abren, ven que hay una fractura, ¿no? Cuando abren el premolar. Il dente era completamente asintomatico. El diente era sintomático, Asintomatico. asintomático. No tenía In questi casi, in mancanza di sintomi, con vitalità mantenuta, è obbligatorio coprire le cuspidi. Entonces, en este caso, es obligatorio cubrir las cúspides. In questo modo, con la preparazione che avete già visto, mi senti? Sí, sí, sí. Se non mi traduci non capisco. No, no. Sí. No, sino que la prepara, o sea, hay que hacer, el doctor decía, ¿no? En la preparación que ya ustedes han visto. Sì, in fase di cementazione la cavità va ripulita perfettamente, così come vi ho detto. Ujú, haciendo lo que él ya nos ha dicho, ¿no? De cómo se debe preparar la cavidad. Dopodiché potete usare la tecnica adesiva che vi piace di più, self-etching, total etch, quello che volete voi. Questo è un Bien. caso di total etch. Este es un caso de total edge porque podemos usar cualquier otra técnica. Il restauro va provato, La restauración va aprobada, controllati i margini se controlan los márgenes e dopodiché si fanno tutti i passaggi di trattamento per il composito. y después se hace el mismo los pasos, ¿no? De tratamiento para el E compósito. il composito caldo viene posizionato all'interno dell'intarsio. Esta, este, esta resina caliente viene puesta en este espacio. Questa resina si toglie facilmente, l'eccesso, Se saca el exceso fácilmente de esta resina. ci vuole tutta l'attenzione in questo momento in modo da avere una finitura velocissima. Entonces tenemos que hacer una definición muy veloz. E questo è il risultato finale prima e dopo. Este es el resultado final antes y después. Molto semplice, molto facile, nessun problema. Muy simple, muy fácil, ningún problema. Ed è logico che come un caso semplice, anche un caso altrettanto semplice ma molto più grande, come questa Eh, intera, este es un caso igual simple, pero más grande. e vedete che in una stessa seduta noi prepariamo prima un'arcata, in un'altra seduta la seconda e poi prendiamo l'impronta. Entonces, primero en una cita preparan una arcada, en la otra cita otra arcada y después la impresión. Vedete che le cavità sono estremamente definite. Y ven que las cavidades son muy, muy definidas. Questa è la fase di cementazione prima della lucidatura.
Esta es la fase de la cementación antes del brillo final. Questa è l'arcata inferiore Es la maxilar inferior e vorrei farvi notare come tutti i passaggi, le cavità sono arrotondate. y vean cómo las cavidades son así arredondeadas, ¿no? A questo punto sistemiamo l'occlusione, correggiamo dove c'è da correggere Y entonces ve la oclusión y sistema lo que hay que corregir, e questo è prima e questo è dopo el antes y el después, e questa è prima e dopo. y ese es antes y después. E questo è il momento più importante. Y ese es el momento más importante. E questo è lo stesso caso 13 anni dopo. Ese es el mismo caso 13 años atrás, después. E come vedete tutto funziona correttamente se tutto è fatto correttamente. Y como ven, todo funciona correctamente si todo está hecho correctamente. Mi rendo conto di essere andato abbastanza a lungo, Que se ha dado cuenta de que ha ido bastante muy largo. per cui vado a finire. Mi dispiace, magari in una prossima volta vedremo Eh, altre cose. Por eso, en otra oportunidad vamos a ver otras cosas, ¿no? All'inizio vi ho detto che una delle applicazioni migliori di questo tipo di restauro è il dente devitalizzato. Al inicio nos había hablado de que también de los dientes endodónticamente tratados, ¿no? Los devitalizados. Qualcuno potrebbe chiedersi: ma perché io devo fare un restauro di questo tipo e non posso fare una corona? Y algunos se ha preguntado por qué tengo que hacer una restauración de este tipo y no una corona. In fondo una corona funziona ugualmente bene, se fatta bene, certo. Igual una corona funciona perfectamente si está trabajada bien, ¿no? La risposta è che la corona è l'ultima possibilità per il dente del paziente. Ve La l'ho già respuesta es que la corona siempre será la última posibilidad para el paciente. E allora avere la possibilità di offrire un'altra chance prima della corona, con un Y entonces, restauro parziale conservativo, ofrecer al paciente una restauración más conservativa antes de la corona è la cosa migliore che possiamo fare come medici della bocca. es la mejor cosa que podamos hacer como médicos de la boca. E ancora una volta vi voglio riportare le parole del mio grande professore, che era un grande protesista, quindi faceva migliaia di corone. Y entonces una vez más nos dirá las palabras de su profesor, que ha hecho más de 1000 de coronas. E quello che usava dire il mio professore era esattamente questa: la migliore corona completa che io ho mai fatto in vita mia è quella che non ho mai fatto. Que la mejor corona que ha hecho en su vida es la que nunca hizo. E questo è estremamente importante, detto da un uomo più di 50 anni fa, da un grande protesista, forse da uno dei massimi esperti, che ha insegnato a noi Sí. suoi allievi a tenere di grande considerazione i tessuti dentali sani. Y estas palabras dichas de esta persona que ha trabajado y ha enseñado a estos odontólogos, ¿no? Es muy importante. I risultati la longevità dei restauri indiretti è straordinariamente El grande. resultado, el resultado de las restauraciones directas a lo largo es muy, muy importante. L'ultima meta-analisi che noi abbiamo fatto in questo campo, selezionando gli articoli più rigorosi della letteratura, riportano quasi il 95% di successi. En el estudio que han hecho ellos, ¿no? En metaanálisis, el resultado sale más o menos al 94.3%.
E io vi mostro solo qualche cosa perché ho qualche anno di esperienza. Va a Vi mostrarnos, ringrazio. Sì. va a mostrarnos algunos casos, ¿no? De los que él tiene como experiencia. No, cioè i risultati a distanza. El de resultado a distancia, ¿no? De los trabajos. Sì, alla fine degli anni 90 e al 2019. Certo, la qualità di superficie non può essere la stessa, ma ancora funziona e funziona perfettamente. Entonces estamos viendo una imagen de un trabajo en 1998 y al 2019, que no está, digamos, igual, pero que funciona perfectamente. E ancora 1997-2019, 22 anni. Un trabajo de 22 años, ¿no? E ancora sui denti trattati endodonticamente, Estos son dientes tratados con endodoncia sul premolare, en el premolar. e sono praticamente 24 anni. 24 años. E voi vedete che in questo caso non sono state coperte le cuspidi, Y en este caso ustedes ven que no estuvieron cubiertas las cúspides. ma potrei mostrarvi decine di questi casi dove le cuspidi non sono state coperte quando la struttura residua ha certe caratteristiche. Y él nos podría mostrar muchos casos, ¿no? Donde no han sido cubiertas las coronas, donde no era necesario. Ma questo è un discorso lungo Pero este es un e tema non, muy e non largo c'era tempo per farlo. y no hay tiempo para hacerlo. E così su denti, vedete, 23 anni. Certo, non è più lo stesso, non è bello come appena Prima. fatto. Entonces ustedes ven que son trabajos de muchos años que a los años que se ha tomado la nueva foto no están bonitos, pero que funcionan. Possiamo cambiarlo, farne uno nuovo senza dover fare per forza una corona. Podemos cambiarlo sin necesidad de hacer una corona. E per finire, questo era il 1996 quando io ho fatto questi intarsi. Sono 8 Es- intarsi dell'arcata superiore. Estos son trabajos que él hizo en el año 96 de incrustaciones E questo è 25 anni dopo. y este es 25 años después. E di questi casi ancora 1995. Más casos del 95, E questo è 26 anni dopo. 26 años después. E allora per concludere questa chiacchierata, Y ahora para terminar esta conversación, voi credete che tutto questo sia durato così a lungo solo per l'adesione? ¿ustedes creen que esto ha durado así muchos años solo por la adhesión? La risposta è che loro hanno funzionato per così tanto tempo perché tutti i principi fondamentali della biologia e della biomeccanica sono stati rispettati. Esto es porque esto ha funcionado bien porque se ha respetado la biología y la biomecánica. E quindi vi riporto indietro a quando io ho cominciato nel 1980, Y entonces nos lleva a cuando él inició a los 1980, quando facevo migliaia di ricostruzioni d'amalgama e migliaia di intarsi d'oro. cuando él hacía millones de trabajos de amalgama y de oro, incrustaciones de oro, E fino dalla fine degli anni 90 fino a oggi, y ahora a los fines del año 90 y hasta hoy, i miei concetti non sono mai cambiati. y sus conceptos no son cambiados. E voi vedete la soluzione nell'arco di 40 anni Y ustedes ven la solución en el largo de 40 años. con diversi colori e diversi materiali. Solamente han cambiado los colores y tamaño. Non è cambiato il rispetto dei principi fondamentali dell'odontoiatria conservativa. No ha cambiado los principios fundamentales de la odontología conservativa. Per cui se io posso dare un messaggio oggi, e ne darò due, Y si por él quisiera dar un mensaje, pero va a dar dos, soprattutto ai più giovani, sobre todo a los más jóvenes, se cercate la qualità e l'eccellenza nel vostro lavoro,
si buscan la calidad y la excelencia en sus trabajos, ricordate che i risultati possono essere influenzati da nuovi materiali e nuovi strumenti, que sus resultados pueden ser influenciados de los nuevos materiales y los nuevos instrumentos, ma la qualità finale sarà sempre, sempre dipendente dall'attenzione e dall'accuratezza delle vostre mani. pero que el resultado final será de la atención y el cuidado que ustedes tengan en sus manos. E soprattutto, io Eso posso dirvelo, troverete sempre una penna per scrivere il futuro. encontrarán siempre un lapicero para escribir el futuro, Non troverete mai una gomma per cancellare il passato. pero no tendrán nunca un borrador para cancelar el pasado. E per finire, fate che sia la conoscenza e non la moda del momento. Entonces, para terminar, haz que sea el conocimiento y no la moda del momento.